Ivi, cara. Dei libri per te. Scusa il disturbo, a proposito. Al contrario. È bello averti qui. Un erbario? Collezioni fiori per qualcuno? Solo per me. Mi hanno detto che è un passatempo inglese. Sai che i fiori hanno tutti un significato? Sì, ne ho sentito parlare. Ovviamente. Purtroppo non ho tempo di riempirlo. Posso coglierne qualcuno? Se può farti piacere. Lo gradirei molto. Ti ringrazio, Ivi. Sì, ne ho sentito. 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 Ne ho sentito. Sì, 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 ne ho sentito. Sì. Sì, ne ho sentito. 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 No, no, no. Oh Oh So I told the lads look if we're coming Oh Oh Sorella Hai scelto il coltello più affilato oggi? Ci sono novità Reseda Hai qualità più che fascino Non sono certa che sia un complimento Lanigella Che bel nome Nota anche come ragazzaccia Narciso Vanita Ne voglio un bouquet per Jacob Che lingua Ivy Anche se mi diverto molto devo tornare al lavoro Se hai bisogno Manderò un bouquet Di Iris Messaggio Giusto Un messaggio Di speranza Perfezione Un tulipano rosso Segno di amore Io Evifrai Sai bene quanto io ti stimi E ti ammiri E mi chiedevo se vuoi Farmi l'onore di Se vorrai unirti a me In Matrimonio Sì Sì